Ma come? Già vuoi andartene? L'alba è ancora lontana. Era l'usignolo poco fa, non l'allodola, quello che ti ha ferito l'orecchio in pieto. Credimi, amore, era l'usignolo. Era l'allodola, messaggera del mattino, non l'usignolo. Guarda, amor, e il giocondo mattino si affaccia sulla punta dei piedi. Ora, o andar via e vivere, o restare qui e morire. Quella luce laggiù non è il chiarore del giorno, ma una meteora. E dunque resta. Non è ancora necessario per te, mio bene, andar via. Mi scoprano pure e mi mettano a morte. Sarò contento se così vuoi tu. Dirò che non è l'allodola quella che batte col suo stridulo canto gli archivolti del cielo. Vieni e sarai la benvenuta, o morte. La mia regina, il mio amore, vuole così. Oh no, amore mio, fuggi presto. È l'allodola che canta. Va, ti prego, io coprirò i miei occhi perché non vedano partire il mio amore, il mio bene, la vita dell'anima mia. Vai, vai, amore, vai. Oh, crudele allodola che dando la sveglia all'alba ti caccia lontano da me. Ebbene, amore mio, va. Intorno c'è sempre più luce. C'è sempre più luce. Luce, sempre più luce intorno. Buio, sempre più buio nel mio cuore.